Fratelli e sorelle in Cristo e amici, buongiorno. La nostra piccola meditazione di oggi si trova nel Vangelo di Luca, Luca capitolo 12, i versetti da 51 a 53. Leggiamo insieme. Voi pensate che io sia venuto a portare pace sulla terra? No, vi dico, ma piuttosto divisione, perché da ora in avanti, se vi sono 5 persone in una casa, saranno divise 3 contro 2 e 2 contro 3. Saranno divisi il padre contro il figlio contro il padre, la madre contro la figlia contro la madre, la suocera contro la suocera contro la nuora e la nuora contro la suocera. Quale parole forti. Gesù Cristo dice che è venuto per portare non la pace, ma la divisione. Dobbiamo mettere nel contesto, perché in Giovanni 14 Gesù dice: io vi do la mia pace, non come il mondo ve la dà. Quindi Gesù Cristo in questo contesto è la luce. E sappiamo che in Giovanni 1 versetto 1 è scritto: nel principio era la parola era con Dio, la parola era Dio. Quindi la parola è Dio, perché è scritto in versetto 14 che quella parola si è fatta carne. Quindi quella parola, più entriamo in contatto con quella parola, più diventiamo uno con la parola, quindi con la luce. E più siamo figli di luce, più le tenebre si allontanano, sì. E ricordiamoci che in Genesi 1, Dio crea i cieli e la terra con la parola. In Genesi 3, in Genesi 1, versetto 3, versetto 6, versetto 9, versetto 6, versetto 11, versetto 14, versetto 20, versetto 24, versetto 26, lui dice, poi Dio disse, è scritto poi Dio disse. E ricordiamoci che a un certo momento Dio con la parola separa le acque di lassù con le acque di laggiù, di giù. Perché le acque profeticamente sono le persone. Quindi a un certo momento delle nostre vite, più entreremo in contatto con la parola, più Dio ti separerà da persone che non sono delle buone compagnie. Non ci dobbiamo lamentare, però quando ci sono queste separazioni, la domanda che ci dovremo porre ognuno di noi è questa: siamo diventati luci, figli di luci, perché Dio per la nostra salvezza possa permettere questa separazione fra noi e gli altri? Oppure sono gli altri che sono diventati luci e noi siamo diventati tenebre? Poniamoci la domanda: se siamo figli di luci o figli di tenebre? Perché Dio separerà la luce con le tenebre. Però ricordiamoci che quando Dio ci manda, come l'avevamo detto nella meditazione, Gesù Cristo si mescolava per poter guadagnare la gente, con le prostitute, con i pubblicani, con i farisei. E Paolo in 1 Corinzi 9 dice era con tutti per guadagnare le anime. Però preghiamo Dio di darci il discernimento spirituale per poter sapere come comportarci. Perché Gesù Cristo dice chiaramente che è venuto per separare, perché è la parola. A volte, non so se vi è già capitato nella vostra vita di vedere che a un certo momento vi notate che c'è una separazione fra voi e certi amici. A volte ci lamentiamo, facciamo di tutto per riacquisire quelle amicizie, quando invece, se riflettiamo biblicamente, ci renderemo conto che quelle amicizie non sono bene per noi. Ti porteranno alla rovina. A volte vedo qualcuno, forse un uomo e una donna si separano, che non sono sposati e forse vivono come se fossero sposati, cioè nel peccato biblicamente, e la gente dice no, preghiamo per loro, così si rimettono insieme. Non serve a niente pregare, perché già alla base la loro unione non è basata sulla volontà di Dio, che un uomo e una donna per stare insieme devono essere sposati. Quindi non possiamo chiamare luce tenebre e tenebre luce. Questo è quello che dice la parola. Però Dio nella sua misericordia
si avvicina a ognuno di noi per poter farci entrare in contatto con la luce affinché possiamo essere figli di luce per proclamare la sua parola. Quindi che Dio ci benedica e ci dà il suo spirito, che se noi siamo stati figli di tenebre, che possiamo essere figli di luce ricevendo la sua luce per essere suoi testimoni, per guadagnare il nostro compagno, per guadagnare il nostro amico, per guadagnare la nostra amica, la nostra suocera, il nostro suocero, guadagnare loro per Gesù Cristo, per la salvezza loro. Che Dio ci benedica nel nome di Gesù Cristo, il nostro unico Salvatore. Amen.